tu dici che mi ha visto dove cazzo siete? un culo al mondo stai guardando indietro mi sto seguendo uno con un bastone sulla strada c'ho questo zaino chi si pensa che ha tenuto il teso? non mi aiuto chissà se pensi che ti aspetta che mi ammazzi vai basta cedo e vengo l'ho già pesante e lui non mi arriva lo pure trollo un po' si pensa che mi ricordo vieni verso di me dimmi dove sei certo di arrivare io sono sulla strada che fra poco arrivo come si chiama quella città no? alla biforcazione sei già alla biforcazione lo sto seminando che lui è pesante non ce la fa da arrivarmi oh mamma mia perché io sono leggerissimo mi ha sparato due volte ma non mi ha preso sei già alla biforcazione? ancora no no alla biforcazione forse sono la prima mi sta inseguendo però aspetta aspetta non c'è da armi mi sta sparando con un coso un bastone? con un pezzo di ferro non so che cos'è un legno un legno ancora ora te lo faccio sottare di brutta ora lo vedi dall'ombra e lo vedi se mi viene anche io potrebbe esserci qualcuno nella mia città l'uscita devo farla 4x4 e devo sentire tutto l'ho ucciso lo sto prendendo lo sto prendendo l'ho ucciso fede l'ho ucciso col sacco ah dammi coca cola oh la pera la coca cola nell'inventario siiii cos'è questo? mamma mia zuppo mai visto l'ho rubato tutto fede l'ho ammazzato con il sacco fede lì arrivo ci fa qualcuno ci fa qualcuno ma perchè non l'hai messo così per te? l'ha lagata lagata? si l'ha ucciso fede lì resisti con gli nemici stai facendo io nemici lui mi ha attaccato a me l'ho ucciso fede l'ho ucciso con lo zaino l'ho ucciso fede mi sto imparando a se gioca come foro io no? devo sluggare un attimo cazzo devo sluggare perchè mi si è baggato tutto il slugga slugga con calma fede io ancora ci vuole un po' il bello il bello che mi sono nascosto in un cespuglio e quello che mi ha chiesto dove mi ha visto però dall'andana in mezzo a scelta con un sacco che era in giro in davanti e con un iguolo da via aspetta che devo registrare pure questa mamma mia non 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 non